Sì, non sei una figlia, sei la spiglia della polizia, chiuso, per colpa di un altro ruolo del film. Sei come tuo padre, avete rotto i tuoi uomini tutti e due. Non sono la scelta, non litigheremo più, da oggi faccio quello che cazzo. Io non ti posso credere, sono i cartelli, vattene! F*** you people!